254 soci in rappresentanza del 99,34% del capitale. Bastano questi numeri per dare la dimensione di come sia cambiato il panorama alla Popolare di Vicenza. Il panorama, ma non il clima, perché il clima, almeno tra gli azionisti presenti, rimane comunque a metà tra lo sconforto e la delusione. Male, ci sentiamo traditi e rubati. Spero che col tempo matura, che qualcuno si vergogni di non aver agito prima. Questo è il primo bilancio presentato da questo consiglio di amministrazione, ha rilevato il presidente Gianni Mion aprendo i lavori. Evidenzia la difficile situazione economica, patrimoniale e reputazionale della banca. Tuttavia, ha concluso, si è ritenuto che la scelta migliore fosse di redigere il bilancio nella prospettiva della continuità aziendale. Un'assemblea chiamata anche a esprimersi sulla fusione con Veneto Banca in attesa del via libera alla ricapitalizzazione e quindi all'intervento dello Stato. Fuori dal palazzo delle decisioni si sono dati appuntamento invece i rappresentanti dei lavoratori che si sono detti pronti alle mobilitazioni in caso di licenziamenti. Non possiamo certo essere noi a pagare per gli errori degli altri, sottolineano le organizzazioni sindacali. I dipendenti sono anni purtroppo che soffrono e soffrono pesantemente. Tra l'altro ora ci chiamano a una trattativa per il risparmio sul costo del lavoro che inizierà mercoledì. Un risparmio ci chiedono di 30-35 milioni a fronte di 1,9 miliardi di perdita.